Di Umberto Saba, l'amico. Nella sua reggia l'ospitò capace il padre mio. Di mano al suo nemico lo trafugò, con me lo crebbe, antico più di lui di due anni. Cauto e audace io son pilade, io son colui che tace la propria pena per l'altrui, che dico il vero e mento per salvar l'amico, temprando il suo furor con la mia pace. Due compagni sembrammo, due nel mondo giovani in cerca d'avventure. Al lato gli stavo io sempre, in lieti casi e avversi. Quello un tempo fu a noi quasi giocondo, ma tutto il suo dolore, ehi ma svelato, io, quello del mio cor, mai non gli apersi.